Amici delle spettatori, ciao a tutti, siamo sempre nella rubrica dei video messaggi d'amore e questa sera vi voglio presentare una coppia che si vuole davvero bene. Vi presento Francesco e Meri. Ciao Francesco! Ciao! Quanti anni c'hai? 38 E tu Meri? 33 Da quanti anni che siete sposati? 13 anni E vi volete sempre bene, un mondo di bene, giusto? Sì Avete figli? Sì Quanti figli? Due Un maschio e una femmina? Sì Quanti anni c'è la femmina e quanti anni c'è il maschio? 13 anni la femmina e 10 anni il maschio Ascolta, dimmi Francesco, come che vi siete conosciuti? A Varazze, vicino a Genova Vicino a Genova, e come è scoccato l'amore? Ma l'amore è scoccato dopo, frequentandoci, non è che è scoccato un colpo di fulmine Facciamo vedere dalle spettatori la splendida coppia di Francesco e Maria Allora, stavo dicendo, e questo amore continua da quanti anni? 13 anni Da 13 anni? Sì Allora ascolta, noi di Strana Amore Siciliano questa sera ti diamo la possibilità Di fare un videomessaggio a Maria, a Mary Come se Mary di fronte a te Come se praticamente Mary non ci fosse qui a fianco a te E tu dovresti dimostrare l'amore per Mary per videomessaggio Ok? Lì c'è la telecamera Dici tutto quello che senti per tua moglie Ok? Guardando l'obiettivo Oh, caramelo, anche se sono passate da dici anni Ti amo da sempre, come sei sempre amato Ah, c'è un po' di... Ti preoccupare Ti amo Va bene Bella, è stato toccante Complimenti Vabbè, ora sentiamo invece il videomessaggio di Mary Allora Mary, fai conto come se tuo marito a fianco a te non ci sarebbe E tu devi fare un videomessaggio d'amore Rivolto a lui Dopo 13 anni di matrimonio Occhio, ah Vai Sono passati tredici anni, però è tutto come se fosse sempre il primo giorno Abbiamo due figli stupendi E un amore immenso che penso non finirà mai Brava Mary, è stato davvero toccante Complimenti Complimenti anche a Francesco Va bene? Abbiamo conosciuto una splendida coppia che si vuole bene, amici degli spettatori Ciao da Alberto Ciao da Mary E ciao da? Francesco Ok amici, a dopo Ciao da Mario Ciao da Mario Ciao da Mario Oh yeah Ciao da Mario Ciao da Mario Ciao da Mario